Bentornati amici sul mio canale Il Divo della Pizza. Finalmente oggi vedremo all'opera e vedremo in azione il nuovo forno F1 P134H che vi ho mostrato in uno dei precedenti video. Cosa andiamo a preparare? Andiamo a preparare dell'ottimo pane di semola rimacinata di grano duro. Siete pronti? Andiamo ad impastare! Per preparare questo pane andremo a sfruttare il processo dell'autolisi, processo che ho spiegato in uno dei precedenti video teorici e il link lo trovate qua in descrizione. Semplicemente si tratta di andare a inserire nella nostra planetaria tutta la farina, in questo caso 1 kg di semola di grano duro, con quasi tutta l'acqua, in questo caso stiamo mettendo 520 grammi di acqua. Quindi mettiamo la farina e l'acqua all'interno della ciotola della planetaria, lasciamo la planetaria fare il suo lavoro e poi lasciamo riposare il tutto per circa 90 minuti. Dopodiché procederemo con la chiusura dell'impasto. Per preparare la nostra autolisi quindi abbiamo messo tutta la farina all'interno della nostra planetaria. Avviamo la nostra planetaria in prima velocità e cominciamo ad inserire la nostra acqua e lasciare la planetaria amalgamare il tutto. Ottimo, quindi dopo circa 2 minuti di impasto in planetaria, questa sarà la nostra autolisi. Vi ricordo che per fare l'autolisi non dobbiamo andare proprio a creare un vero e proprio impasto liscio, omogeneo, semplicemente si deve amalgamare bene, e dico bene, tutta la farina con tutta l'acqua, quindi non deve rimanere farina che non sia stata incorporata nell'impasto sul fondo della planetaria, ma deve essere tutto bene incorporato, acqua e farina. A questo punto cosa facciamo? Copriamo la nostra ciotola con della pellicola e lasciamo riposare la nostra autolisi per circa 90 minuti. Perfetto amici, quindi è passata un'ora e mezza, questa è la nostra autolisi, ok? A questo punto andiamo a chiudere l'impasto. Cosa ci serve per chiudere l'impasto? Ci serviranno 130 g di acqua fresca, 15 g di lievito di birra fresco, 24 g di sale e 2 cucchiaini di zucchero. Perfetto, quindi non ci resta che passare alla planetaria e concludere l'impasto. Allora, per prima cosa andiamo a sbriciolare il nostro lievito, chiudiamo la nostra planetaria e cominciamo a fare girare, aggiungendo un po' di acqua. Ora aggiungiamo lo zucchero, aggiungiamo un filo d'acqua e mescoliamo ancora il tutto. Una volta raggiunta la consistenza di un impasto piuttosto compatto, possiamo andare ad aggiungere il sale e sfruttando la rimanente acqua permetteremo all'impasto di assorbire il sale, quindi accendiamo la planetaria e a filo aggiungiamo la rimanente acqua. Perfetto amici, quindi sono passati circa 6 minuti per la nostra fase di impasto e il nostro impasto appunto è pronto, quindi ora non ci resta che passare sul piano da lavoro, dare qualche giro di piega di rinforzo e poi proseguire con la lievitazione e maturazione dell'impasto. Perfetto, quindi mettiamo un pochino di olio, poi con un leccapentole ci aiutiamo ed estraiamo tutto l'impasto sul piano da lavoro. A questo punto procediamo con qualche piega di rinforzo, quindi prendiamo ok, con l'aiuto di una spatola ora andrò a dividere il mio impasto in 2 parti perché non ho un contenitore atto a contenere tutto quanto il pane che lieviterà, perché questo davvero lieviterà parecchio, quindi onde evitare problemi, cosa faccio? Divido una parte un pochino più grossa perché ho un contenitore più grande dell'altro, ok? Prendo, do ancora qualche giro di piega,
maniera. Guardate che bello, che bel paniello. Ok, diamo un po' di pirlatura in questa maniera qua. A questo punto prendo il mio contenitore ermetico, ci butto il mio impasto in questa maniera e chiudo. Il contenitore ermetico in cui ho messo dell'olio per evitare che poi quando andremo a togliere l'impasto si attacchi alle pareti, quindi con l'olio uscirà molto più facilmente. La stessa cosa facciamo anche con l'altro panetto. Perfetto, quindi abbiamo i nostri due pannelli pronti alla lievitazione, quindi ora li lasciamo raddoppiare di volume, anche triplicare, ci vorranno circa 4 ore per la lievitazione, poi procederemo con lo staglio, un'ulteriore fase di lievitazione più breve e la formatura del pane e la cottura. Quindi ci vediamo tra qualche ora. Sono passate 4 ore e questo è il nostro impasto lievitato. Ora capovolgiamo tutto sul nostro piano da lavoro. Con l'aiuto di un tarocco facciamo delle porzioni, in questo caso qua ne faccio 6 o 7, adesso vedo un attimo. Una volta che abbiamo diviso i nostri pannelli, ne prendiamo ciascuno di questi e facciamo la seguente operazione. Schiacciamo la porzione in questa maniera e poi arrotoliamo su se stesso in questa maniera. E mettiamo il pane così formato su una teglia. Un'altra opzione è quella di formare del pane rotondo. Per far quello non dobbiamo fare altro che fare un po' come facciamo con le pizze di solito, quindi incorporare l'aria all'interno in questa maniera. Ok, abbiamo una piccola pirlatura. Ok, e questo sarà il nostro panino rotondo, quindi procediamo con tutti. Una volta ultimata la creazione di tutti i nostri pani, questo è il risultato, quindi come vedete ho fatto 2 formati diversi per fare un po' di prove. Ora non ci resta che aspettare il loro raddoppio, quindi con questo caldo penso che un'oretta sia più che sufficiente e poi procederemo. Perfetto, è passata circa un'ora, il nostro pane è più o meno raddoppiato, quindi procediamo con le incisioni prima di tutto. Questo è il nuovo attrezzo che ho comprato appunto perché sto prendendo passione col pane ed è, devo ammettere, la prima volta che lo provo, quindi lo stiamo provando per la prima volta insieme. Ok, quindi a questo punto, siccome nell'F1 P134H non ci sta un pentolino per creare umidità all'interno del forno, quello che io ho sperimentato, visto che ha praticamente funzionato, è quello di bagnare per bene il pane, quindi infornarlo bello bagnato, inumidito, in questa maniera qua, con un pennello abbondo con l'acqua, ne metto davvero molta, in maniera tale che in fase di cottura iniziale non crei la crosta che blocca poi lo sviluppo del nostro pane. Quindi in questa maniera qua dovremmo simulare quello che avrebbe fatto il pentolino. Ora, come vi avevo accennato prima, andiamo a mettere sul pane un po' di semi di sesamo, giusto per dare il profumo al nostro pane. Perfetto, quindi procediamo con infornare il pane. Perfetto, come vedete ho impostato i 2 termostati, sia quello superiore che quello inferiore, a 250 gradi circa e ho predisposto la pietra refrattaria all'interno del forno. Quindi ho tolto il biscotto che utilizzavo per la pizza napoletana e ho messo questo in maniera tale che a contatto con le teglie all'interno delle quali ho messo il pane restituisca più calore possibile per permettere una corretta cottura. Quindi ora non mi resta che inserire la nostra teglia nel magico F1. Voilà. In questa maniera chiudiamo. A questo punto attenderemo all'incirca 15-20 minuti e daremo una controllata. Se il pane
risulterà già troppo secco, gli darò un altro po' di acqua col pennello da cucina e poi ultimeremo la cottura per un totale di circa 40 minuti. A tra poco. Ok, è passato un quarto d'ora, come vedete il pane si è asciugato, quindi quello che io provo a fare è mettere ancora un pochino di acqua, giusto per evitare che secchi troppo sulla superficie. Quindi rinforno e lasceremo per altri 20 minuti circa il pane all'interno. Perfetto amici, sono passati altri 20 minuti e sto sfornando il magico pane. Voilà! Questo è il risultato. Ora li togliamo e li mettiamo subito a raffreddare su una gratella, quindi. Ed ecco a voi il risultato. Guardate che belli. Guardate veramente che bell'aspetto che ha. Il profumo è delizioso. Adesso li lasciamo raffreddare un attimo, poi procederemo con lo staglio di uno per vedere un po' com'è la struttura interna, all'assaggio e alle conclusioni. A tra poco. Ottimo, il pane ora si è raffreddato, ha davvero un ottimo aspetto, un ottimo profumo. Sentite anche il rumore che fa, sembra ben cotto. Quindi come avete visto è stato un pane molto veloce da preparare. Ora vediamo un po' com'è all'interno, quindi sentite quanto è croccante. Croccante l'esterno, morbido dentro. Wow, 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 wow. Questo sta bene con la Nutella, con gli affettati, sta bene un po' con tutto, mi sa. Quindi ora mi faccio un bel morso per assaggiare com'è il gusto. Veramente interessante questo pane. Finalmente il momento magico, quello dell'assaggio. Dico magico perché veramente il profumo è delizioso, cioè non vedo l'ora di fare il morso. Quindi buonissimo. Ma io vi dico buonissimo non perché devo dire che è buono, ma perché effettivamente è molto buono e saporito. Sarà la farina di semola che dà un sapore davvero eccezionale. Poi avete sentito anche il crunch, perché all'esterno è veramente bello croccante e morbido dentro. Guardate che bello. Cioè questo qua adesso io appena stacco il video Nutella o quello che è e lo finisco, ve lo dico già. Quindi se anche questo video vi è piaciuto vi invito a mettere un bel like qua sotto al video, iscrivetevi al mio canale così da supportarmi e attivate la campanellina, così ogni nuovo video che farò vi arriverà la notifica e non lo perderete. Detto questo, spero che questa ricetta vi sia risultata interessante, spero che la proviate a replicare anche voi, fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate, mandatemi magari qualche foto sul mio canale Instagram, il cui link lo trovate sempre qua sotto, e mandatemi le foto dei vostri panini, ok? Quindi alla prossima amici!